Una folla di simpatizzanti e curiosi, come non si vedeva da tempo a nuori in occasione di manifestazioni politiche, ha fatto da cornice l'appuntamento principale della campagna elettorale del Movimento 5 Stelle che candida la carica di sindaco Tore Lai. A dare una mano in questa difficile campagna elettorale che vede i 5 Stelle correre da soli, sono venuti un gruppo di parlamentari guidati da Alessandro Di Battista, che ha affiancato sul palchetto allestito in Piazza Mazzini il candidato sindaco e gli aspiranti consiglieri comunali. Di Battista sicuramente è uno degli elementi di punta della patuglia di parlamentari del Movimento 5 Stelle fondato da Beppe Grillo, ma è stato affiancato da altri parlamentari sardi come Emanuele Accorda, presente anche Nicola Bianchi. Nel corso del comizio il candidato sindaco Tore Lai ha ricordato i punti principali del programma. Il clou è stato l'intervento di Di Battista che ha toccato anche i temi nazionali, sottolineando la differenza tra il Movimento 5 Stelle e le altre formazioni politiche di destra e di sinistra accomunate da una serie di indagini sul malaffare e sulla corruzione. L'appuntamento elettorale ieri è anche per Andrea Soddu, candidato sindaco per una coalizione di sei liste, che ha incontrato a Prato Sardo in prossimità della motorizzazione gli operatori dell'area industriale. I rappresentanti delle aziende insediate a Prato Sardo hanno ricordato al candidato sindaco tutte le problematiche di un'area che potrebbe essere un grande volano di sviluppo per la città, ma che negli ultimi anni ha subito un progressivo declino con un dimezzamento del numero delle aziende insediate, una serie di problematiche legate alle doppie imposizioni fiscali, al commissariamento, a un sostanziale disinteresse della politica comunale verso un'area strategica. Il candidato sindaco e i rappresentanti delle liste che lo sostengono hanno ascoltato e proposto la loro ricetta programmatica che passa per un rilancio di un'area considerata importantissima per il futuro di Nuoro come capoluogo di provincia.